Una vergine si sposa per far piacere ai genitori, una vedova, per far piacere a se stessa. Avere buoni vicini di casa, è come avere una casa più grande. A chi più amiamo, meno dire sappiamo. Anche il più stupido degli uomini diventa improvvisamente pronto di spirito, allorché si trova nella possibilità di criticare gli altri. Anche il più saggio perde lucidità, quando si tratta di criticare se stesso. Bevi solo con gli amici, recita poesie solo con un poeta. Bisogna evitare le persone vili, senza peraltro, farsele nemiche. Il ricco trova parenti anche fra gli sconosciuti, il povero trova sconosciuti, anche fra i parenti. Che gli uccelli dell'ansia e della preoccupazione volino sulla tua testa, non puoi impedirlo, ma puoi evitare che vi costruiscano un nido. Una donna troppo bella in famiglia, è la disgrazia di tutte le altre. Chi ha abbastanza vino, avrà sempre amici. Chi ha figli non può restare a lungo povero, chi non ha figli non può restare a lungo ricco. Chi non è stato truffato almeno una volta, non può diventare un mercante. Esistono tre verità. La mia verità, la tua verità e la verità. Chi onora gli dèi nella malattia, in salute li dimenticherà. Ci sono soltanto due uomini perfetti. Uno è morto, e l'altro non è mai nato. Chi pianta alberi, sappia che altri ne godranno l'ombra. Chi si ritira in un ospizio per anziani quando ha ancora 20 anni, gode della vera felicità con troppi anni di anticipo. Chi torna da un viaggio, non è mai la stessa persona che è partita. Chi va per primo segna il cammino, coloro che seguono, lo percorrono. La maggior parte delle brave mogli ha pessimi mariti. E la maggior parte dei bravi mariti, ha pessime mogli. Meglio accendere una candela, che maledire l'oscurità. Tra uomini della stessa religione c'è amore reciproco, tra uomini della stessa professione, c'è gelosia reciproca. Coloro che non si scontrano mai con la propria coscienza, non hanno paura di qualcuno che bussa alla loro porta, nel mezzo della notte. Colpisci te stesso prima, per capire il dolore che daresti. Colui che conosce gli altri è sapiente, colui che conosce se stesso è illuminato, colui che vince un altro è potente, colui che vince se stesso, è veramente forte. In due posti conoscerete il vero amico. Quando sarete a letto ammalati, o quando sarete in prigione. Come i soldi eccitano le passioni degli uomini, così i figli risvegliano i loro affetti. Consulta il padre quando è ancora vivo, consulta il suo esempio, quando non c'è più. Crescere un figlio, vuol dire separarlo dalla madre. Crescere una figlia, separarla dal padre. Cos'è mai un tamburo se nessuna mano lo suona? L'uomo che sa ben parlare, non vale quello che sa ascoltare con attenzione. Curare il corpo è facile, curare lo spirito, difficilissimo. Da come tasta il polso, si vede il buon medico. Dai un pesce a un uomo e lo nutrirai per un giorno. Insegnagli a pescare, e lo nutrirai per tutta la vita. Devi attraversare il fiume prima di dire al coccodrillo che ha un cattivo alito.
Di due frutti dello stesso ramo, uno può essere dolce e l'altro aspro. Di due figli della stessa madre, uno può nascere intelligente e l'altro stupido. D'inverno, quando non serve l'ombra, l'albero perde le foglie. Dimenticati dei favori fatti, ricordati di quelli ricevuti. È destino dell'uomo troppo buono venire sfruttato dagli altri, come è destino di un buon cavallo, l'essere domato per primo. È difficile vedere un gatto nero in una stanza buia, specialmente quando il gatto non c'è. È meglio continuare a vivere da brutto, che morire da bello. È molto più facile saper fare una cosa, piuttosto che farla. Fare soldi è come scavare una buca con un ago, spenderli è come gettare acqua nella sabbia. Finché il mare è piano la nave va. Finché nessuno la insidia, la donna sarà fedele. Gioire del male altrui, è come mangiare un frutto con gusto ma non accorgersi di quanto sia avariato. I falsi amici sono come quei commensali che si alzano, quando la tavola è vuota. I genitori che ci mettono solamente al mondo possono essere dimenticati, coloro che invece ci crescono, sono da venerarsi come i cieli. I piccoli mali sono le sorgenti del nostro dolore. Gli uomini non inciampano nelle montagne, ma sulle pietre. I soldi ottenuti facendo del male, faranno del male a loro volta. Il macellaio maldestro, se la prende con il coltello poco affilato. Il medico è come il tetto che garantisce dalla pioggia, ma non dal fulmine. Il nemico del tuo nemico, è tuo amico. Il vaso, vale per ciò che può contenere. Il vino è per gli amanti, il miele è per gli sposi. In compagnia di un buon amico, mille bicchieri di vino e mille parole non bastano. Ma davanti a un nemico, mezza frase è fin troppo. In famiglia cerca l'armonia, in un amico la sincerità. Il segreto per mantenere l'amore di una donna, è dare tutto se stesso ma un poco alla volta. In tre occasioni l'uomo rivela la sua natura. Quando la sua mente cede all'ira, quando il suo corpo è piegato dal vino, e quando deve mettere mano alla borsa. La giustizia è la forza dei re, la furbizia è la forza della donna, l'orgoglio è la forza dei pazzi, la spada è la forza del bandito, l'umiltà è la forza dei saggi, le lacrime sono la forza del bambino, l'amore di un uomo e una donna è la forza del mondo.